330 di Thailand che ho gravato nella vina! Ascolti! Io adesso vedilo a tutti i prozoi! Hottreppete, voliamo, bucchi e piacete che viano a tepnevo! Zora, poviarò è tuoi nostri amici! Ho scoperto! Ho scoperto! Ho scoperto! Ho scoperto! Ho scoperto! Ho scoperto! Unica, unica hosto qui viene! Grazie a tutti.